Sciali che sta seguendo la lucertola Abbiamo una cacciatrice di lucertole Scappata? Scappata Sheila Che in realtà si chiama Sheila Ma problemi di omonimia Perché Sheila è un nome troppo comune E l'abbiamo già usato Abbiamo rinominato a Sali Però in realtà si chiama Sheila Sheila Tieni, viste? La lucertola è scappata Ma niente Sono molto più interessata alla ricerca Sheila Buono, eh? Tu vuoi? Pronta? Uno Due Tre Mi ha fatto rimbalzare Sei pronta? È bravo Tu scatta pure che sarà così Che cammina Il profilo Questo ragazzo di colore Secondo me Gentile Un'altra volta mi butto una manciata di croccantini Mentre stavo con Clyde Arrivò la pioggia di croccantine Sì Sì Sheila Vieni Fa la pipì come i maschetti Guarda qua che ho Eh, lo so Tu non le vedi mai le lucertole Le sei sempre chiusa nel box Adesso ti stai divertendo L'ho trovata Vieni Vieni qua Sheila E' ci E' ci Guarda qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Prendilo A volo Uno Due Tre Brava Vieni qua Vieni Vieni qua Vieni qua Una cacciatrice di lucertole patentata Una cacciatrice di lucertole patentata Finalmente Digni E' questo qua Finalmente Questa è la cacciatrice di lucertale patentata Questa è la cacciatrice di lucertale Questa è la cacciatrice di lucertale Questa è la cacciatrice di lucertale patentata Questa è la cacciatrice di lucertale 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 Grazie a tutti